Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland, che famagio ragazzi. Rumenighe, campione di Baviera. Alice Rumenighe, che campione. Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. Carl Heinz Rumenighe, campione di Baviera. Alice Rumenighe, che campione. Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. Carl Heinz Rumenighe, campione di Baviera. Alice Rumenighe, che campione. Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. Piano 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 Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Bitch, I don't give a fuck Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi Carl Heinz Rummenigge Campione di Baviera Alice Rummenigge che è campione Venite qui, gli do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland Che famaggio ragazzi about you or anything that you do got a million things on my mind executive deals online limited amount of time chasing these dollar signs and you ain't on your grind you libra to fire me up in the MGM casino in the deep deep Carl Heinz Rummenighe Campione di Baviera I miss Rummenighe che campione venite qui vi do io il Campione di Baviera anche a me piaggio il famagino d'oro Greenland che famaggio ragazzi no fatty I could've put on property from the bait of the murder mitt my niggas put murder mission she choosing that's her decision free my niggas in prison on the phone with a bitch who can't do shit for a pimp but make a nigga hella rich got a blunt in my dental blowing hemp in the rental on my way to Sacramento late night Arsenio I'm never sentimental go hard or go homeless really hardly I'm cromeless you might end up domeless I bet you she into me her cheddar she giving me I make a bitch stand outside forever like the statue of liberty resting pimp pimp seat underground king of the south I raise my styrofoam up and pour some drink in my mouth why you always coming around with bad news bad news say you want me to win but hope I lose hope I lose ass never rock with other niggas in the crib crib but them niggas cook it's just that bitch rumenighe che campione venite qui vi do io il campione di Baviera anche a me piace il famagino d'oro Grunland che famaggio ragazzi Carl Heinz rumenighe campione di Baviera vi do io il campione di Baviera che famaggio ragazzi carl heinz rumenighe i got a million train things i'd rather f*** carl heinz rumenighe campione di Baviera vi do io il campione di Baviera che famaggio ragazzi carl heinz rumenighe campione di Baviera che famaggio ragazzi che famaggio ragazzi bitch I don't give up carl heinz rumenighe campione di Baviera i got a million che campione venite qui vi do io il campione di Baviera anche a me piace il famagino d'oro Grunland che famaggio ragazzi about you or anything that you do don't give up carl heinz rumenighe campione di Baviera i got a million che campione venite qui vi do io il campione di Baviera Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Alice Rummenigge, che campione. Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Alice Rummenigge, che campione. Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. I don't give a f***. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Alice Rummenigge, che campione. Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famaggino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi. Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Alice Rummenigge, che campione? Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland. Che famaggio ragazzi! Carl Heinz Rummenigge, campione di Baviera. Alice Rummenigge, che campione? Venite qui, gli do io il campione di Baviera. Anche a me piace il famagino d'oro Grunland. che fa maggio ragazzi carl heinz rumenighe campione di baviera anche a me piace il famagino d'oro grunland che fa maggio ragazzi carl heinz rumenighe campione di baviera anche a me piace il famagino d'oro grunland che fa maggio ragazzi carl heinz rumenighe campione di baviera anche a me piace il famagino d'oro grunland che fa maggio ragazzi anche a me piace il famagino d'oro grunland che fa maggio ragazzi carl heinz rumenighe campione di baviera anche a me piace il famagino d'oro grunland che fa maggio ragazzi che fa maggio ragazzi che fa maggio ragazzi che fa maggio ragazzi che fa maggio ragazzi